Non ancora E' la distanza da ping Io 30 E pego anche 0 Io adesso vado a 30 Sto anche in live però di solito vado a 0 in live Dove? Ok son morto pure io Ah son morto Son morto Questo qua ha attraversato tutte le strutture raga Ma vaffanculo stacco la live mi son rotto il cazzo Vaffanculo